Allora, sono tornato alla foce di questo canale. È una giornata impegnativa, è coperta, piovigina e le condizioni spero che siano buone, vediamo un po'. 2 settimane fa sono venuto e ho pescato sempre in questo canale e ho preso un'unica piccola spigola. È stata una cattura abbastanza inconsueta perché pescavo proprio all'interno, lanciando verso il tratto a monte di questo canale, e siccome ho fatto il lancio sbagliato ho fatto un recupero velocissimo, proprio a 1000, sempre con la gomma, e il black wing a un certo punto boom, si è bloccato e ho attaccato una spigoletta piccola, sarà stata meno di 3 etti. C'è una forte risacca, c'è bassa marea, quindi il canale spinge molto verso il mare, e allora faccio il lancio verso la spuma e poi tengo l'esca in tensione facendole fare dei piccoli saltelli. Lei in questo modo oscilla, vibra e potrebbe risultare attrattiva per una spigola. Di fatto imita un pesciolino che è in difficoltà, che va controcorrente, la spigola magari gli si mette dietro, lo vede come un boccone facile da aggredire, boom, attacca praticamente. Siamo ai primi di aprile e diciamo la stagione per le grosse spigole è un po' passata, almeno in questa zona, però non si può mai sapere, perché quando c'è mare mosso il pesce si muove e magari un pesce di oltre 1 chilo, magari 2 kg o anche più, può arrivare qui proprio perché entra in caccia e offrirmi l'opportunità di prenderlo. Il mare non è proprio il top, tende a fermarsi, rimane velato, e questo magari facilita un po' la mia azione di pesca, perché i pesci si sentono più nascosti dall'acqua velata e possono essere qui sotto proprio a cacciare. Non ultimo, loro potrebbero non solo cacciare pescetti ma anche crostacei. Spesso quando uno prende una spigola e la trattiene e li pulisce poi l'interiora, trova granchi, segno che loro vengono proprio a ridosso dei massi che stanno qui intorno, poi aspettano che un granchio in difficoltà, trasportato dalle onde, gli finisca in bocca. Vi mostro una cosa: lì sommerso c'è un grande scoglio, si vedono anche probabilmente delle cozze attaccate. Lì ci saranno una serie di invertebrati che possono ingolosire tanti pesci. Lì poi c'è un canale vicino allo scoglio affiorante, diciamo, la pietra, la punta di quel frangiflutti della foce di questo canale. In mezzo a quel canale spesso sono le spigole perché trovano una condizione ideale per fare gli appostamenti. I pesciolini si muovono
lungo la linea dell'onda a ridosso della parete rocciosa e loro stanno là, quindi appena un pesciolino incauto si distrae loro escono, boom, e lo attaccano. Proverò a tirare proprio in mezzo a quel canale sperando poi di non incagliare. Pescare su questo spot non è proprio semplice perché la parte opposta sott'acqua è pieno di scogli, di pietre e uno deve cercare di intrufolare l'esca proprio là, quindi devo fare lanci molto mirati e soprattutto devo stare attento quando l'esca affonda. Solitamente faccio un primo recupero, la faccio andare giù, la muovo un po' a saltelli, sfrutto le correnti di risacca e poi quando arriva l'onda cerco di recuperare un pochino più veloce. La faccio navigare in prossimità del fondale però senza toccarlo perché le pietre altrimenti aggancerebbero l'esca e poi niente, sarebbe difficile liberarla. Nulla, mi sono fatto prendere un po' dal timore di non riuscire a tirarla su senza retino, mi sono progressivamente spostato verso la zona dove avevo il retino. Era una spigola non grande, sarà stata forse mezzo chilo, però mi avrebbe fatto piacere tirarla fuori. E niente, aveva dei colori bronzei, quindi immagino che fosse qui in acqua, diciamo, salmastra del canale da tempo. Generalmente assumono questa colorazione tendente proprio al bronzo. Quanto mi dispiace perché poi uno insiste e poi la perde. Ho ricevuto un attacco, ho sentito una botta e niente, sono andato a controllare il Black Minnow e c'ha tutti dei tagli intorno. Suppongo che ci sia un serra e ha azzannato l'esca, l'ha un po' massacrata. Adesso posso continuare a pescarci, però poi a casa sostituirò sta gomma e la butterò via. Niente, peccato non si è attaccato, evidentemente ha attaccato l'esca in qualche modo che l'amo non l'ha toccato praticamente.
Peccato. Allora, questa sessione di pesca alla spigola si conclude qui. Ho sperato fino alla fine prendere un grosso esemplare e nulla. Ho perso quella bellina e va bene così. È una pesca, diciamo, sempre molto incerta. Il fatto di entrare in contatto con pesce è un bonus e sono contento. Spero che il video vi sia piaciuto e in tal caso lasciate un mi piace, sono sempre felice di ciò. Ci vediamo alla prossima avventura, probabilmente da adesso in poi mi dedicherò un po' alla pesca delle seppie e a breve anche delle orate. Un saluto a tutti, ciao ciao!